è quella che e più di qua tu al contrario sono cazzi loro perché la vedo già al contrario sono cazzi tuoi lasciati divertire che dopo ridiamo ma se io mi porto un attacco gliel'appiccico a lui il cazzo che facciamo prima c'è un attacco il cifone pensaci tu esatto solo troppo lento e finiscila vai fuori e falla vieni di qua vieni di qua e finiscila se no impari più bravo vai destra destra bena bena che è il dovere la cuccia la cuccia non si può scegliere, non ne devi dare vedi davvero un po' di me, non ti caderò di più è proprio la cuccia tutti i pennelli, io anche l'amore prima anche perché con la punta lì devi fare una via venenza, se la presegonda no, dai, sull'altro è un po' di più è un po' di più è meglio spogliere pochissimo, che prima si è arrivato al pelo, sta in posizione scrittare via con questo ascolto in sinistra! vabbè, non stai affatto mica puoi spiegare, puoi in sinistra puoi in sinistra eh, puoi in sinistra!